il sonno dell'ultimo degli schiavi, che col corpo sotto e la mente sgombra dorme, sazio del pane che si è sudato e egli non vede, l'orrenda notte figlia dell'inferno, ma sano e allegro suda sotto l'occhio di ferro, e tutta la notte dorme nel riso. Domani alla prima luce si alza, aiuta il periodo a salire sul cocchio, e così per ogni giorno, ininterrottamente, fino alla tomba. Se non fosse che per lo sfarzo legato alla maestà, questo povero uomo, diviso tra fatica e riposo, avrebbe sicuro vantaggio sul re. Maestà! I vostri padri, preoccupati per la vostra assenza, vi cercano per il campo. Radunami tutti nella mia tenda e di loro che arrivo. Sarà fatto, mio signore. Oh Dio delle battaglie, fonde d'acciaio il cuore dei miei soldati e rendilo impenetrabile alla paura. Togli loro la facoltà di contare se il numero degli avversari dovesse spaventarli. Non oggi. Signore, non ricordarti oggi di come mio padre ottenne questa corona. Ho dato nuova sepoltura alle spoglie di Riccardo e ho versato più su di essa più lacrime di quante gocce mi sarebbero le vene. E ho fatto costruire due monasteri dove ogni giorno schiere di sacerdoti cantano per la sua anima e tanto altro. Sebbene il mio pentimento arrivi provando per Basta! Dire! Basta!